Buonasera, siamo qui di minuti per fare una sorpresa scherzo alla Queen Bee. Speriamo che non la faccia lei, a noi. No, non lo vedo, devi andare sotto la luce. Siamo anche i provvissi di cornetto, fiore e manifesto. E siamo stati... Io ho pure lo spumante. Saremo stati in grado di fare di peggio. Ci siamo contenuti. Ok, Vincenzo, hai da dire qualcosa? No. Tu che sei la mia? No. No, come se decidiamo, ci proponiamo? O saliamo? No, come abbiamo primo piano. Saliamo. No, aspetta, che cosa mi vuole? Ma se ne... ma se ne... E c'è male? Testimoni di Geova, testimoni di Geova. Ci siamo quasi. Non so. Vai. Non so. Ca' sarà una stanza. Non so. Non so. Non so. Grazie. Siamo stati i primi? Siamo stati i primi? No. Adesso la faccia di... No. Mi chiamo al mio gatto. Cioè, è venuta la moglie ad aprire. Come lo sapevo? Ho detto che veniva lì ad aprire. Cioè, io gli faccio un maschio, lui. Andiamo in cucina, vincendo. Si può andare in capitale? Allora... Non ti sei fatta vedere un paio di giorni che ci avete da lavorare. Non li fai tre o due terzi? Oggi. Sto per se. Aspetta che devi fare la foto. Vincetti, ti devi capire uno. Vincetti, volevo voler durati. Oh, la roba sta a me troppo abitrego, non guardarci. Che chissà? No, mio marito sta insensibile. Beh, allora... E tu non riprendere. Evita di prendere la canzionata, no? Non ti devi mettere il più buono. Non lo so, fai tu. Mi ci giungato. Vabbè, entra lì. Ok, c'è posto. Cosa stai? Muotra cosa stai. Che tecnico! Signora, come stai? Vai, augurio. Lì c'è beeeel. La signora ha fatto vecchia. E che la mamma che mi ha accompagnato oggi ha fatto... A 40 anni ci ha messo la grassi, pensavo molto di più. Non si mette un po' frizza nell'ampo. Io già ho tirato fuori i bassi per il fatto. C'è un amico che vuole fare il figlio. Come è grazie? Dove? Sì, oggi ce l'ho fatta io e ci dice, mi ha il figlio. C'è una bancazza, stai, no? Vabbè, non voglio un po' d'acqua. Lì c'è la Queen Bee Corporation. L'erroggio no. Sopra al Grigorifero. Sul Grigorifero c'è la Queen Bee, sì. Ok, possiamo studiare, ciao. Ciao, ciao.